Lasciagliela prendere, lasciagliela prendere, dai che ci arriva, fagliela prendere, e mettigliela più vicino che ci arriva, dai, così, vai Bull, prendi la pallina, fallo arrivare, guarda Bravo Bull, bravo Bull, prendila, lascialo, lascialo Ale, lascialo, lascialgliela prendere Ale quando arriva, così gli viene coraggio, guarda che sei un testone, facci così, lui gioca, se te ne vai in mezzo, vieni qua, Bull, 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 vieni qua Che pirla, anche negli occhi, Bull, Bulletto Eh ma lo so, ma lo devo fare entrare lui stesso Vai piano piano, vai Bravo Bull, bravo Bull, bravo Bull, bravo Vieni, vieni, fallo uscire Vai vai, stefalo correre, corri stefalo Dovresti correre tu, Ale Nell'acqua non ci viene Nell'acqua non ci viene No Grazie a tutti.